Parti così! Passare io il problema! Non ti fai passare! E non ti farò tutto! Non è rispetto! Non ti farò tutto! Non ti farò tutto! Non ti farò tutto! Prima dovresti contagliarci! E cosa dovrei fare? A tutto orecchio! Dammi un po' di spazio là fuori! Qual è il tuo problema? Ci vede speciale! Fai il tonto, Casper! Dovrai supportarmi per molti! Ma che intendi dire? Su questo! Questo! Basta! Che dici? Io mi ritiro! Ciao! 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 Ciao!